Siamo gli uomini vuoti, siamo gli uomini imbottiti, addossati l'uno all'altro, con la testa piena di paglia, ahimè, le nostre aride voci quando insieme bisbigliamo sono sommesse insulse come il vento fra l'erba secca, con le zambe di topo sul nostro scantinato asciutto, foggia senza forma, tinta senza colore, paralisi della forza, gesto senza moto. Lo sai cosa dice? Lo sai? È Elliot. Chi ha avarcato le sponde guardando? Questa è dialettica, semplicissima dialettica, da uno a nove, senza approssimazioni o supposizioni o frazioni, non ci viaggi nello spazio, non ci vai nello spazio, non puoi, lo sai? Se non hai, che so, non ci vai con le frazioni, so cosa terri su un quarto, tre ottavi, non riesci a cavartela se vai da qui a venere, diciamo, è la dialettica, quella fisica, d'accordo? La dialettica, quella logica è che c'è solo amore e odio, le persone o si amano o si odiano. Imbecilla! Imbecilla. È così, che va questo cazzo di mondo, lo sai? Lo vedi tu? In che cazzo di lurida merda ci troviamo, eh? Non con un boom, un sospiro, io con un sospiro mi levo dalle palle, ragazzo. Grazie. Grazie.